Va cosas che pro las comprendere, bichere tempus experiencia, e cosas che canduna t'esperienza non las comprende plus, cosas che pro fortuna si dimenticano, e cosas che pro fortuna s'ammentano, e cosas che si credono dimenticare se invece su una dia all'improvviso tornano a conca. Ci sono delle cose che per comprenderle ci vuole tempo ed esperienza, e cose che quando uno ha esperienza non le capisce più, cose che per fortuna si dimenticano e cose che per fortuna si ricordano, cose che si credono dimenticate e che invece all'improvviso ritornano alla memoria. In un sero d'estiu sei tu, sopra una bretta e sombra sutta uno e che con millones e millones de annos prima de oggi, all'improvviso mica s'ammenta dessa prima via che ha disturbato in qualche cosa, millones e millones de annos prima. O forse sebbia, carchidecchina de annos prima, cannigaru minore, creatura o manco una sera d'estate, seduto sopra una pietra e all'ombra sotto una quercia, milioni e milioni di anni prima di oggi, all'improvviso che si ricorda della prima volta che ha urtato contro qualcosa, milioni e milioni di anni prima, o forse qualche decina di anni prima, quando era ancora piccolo, una creatura, neppure nata, e te sa cosa aveva disturbato, e te disse ma tessi tanto cos'era la cosa contro cui aveva urtato, e cos'era lui stesso allora, due artimanda schene risposte. E te sa cosa non podia ti scrivere, che non schia ti disse tanto, e non podia ti scrivere che non schia ti sangue senza risposta. Cos'era la cosa? Non lo poteva sapere. Se non sapeva cos'era, lui ha disturbata e mosse la montagnata. Tu, e non poteva sapere cos'era, perché non sapeva cos'era la cosa, ma l'urto, sì, lo ricordava. Sosero destino, si sedia di sombra e pipesaia. Non giochiasa con caprena de paraulas, ma de sonos che non in paraulas. E tumbu itu un sono che gli queria t'ammentare una cosa, sa cosa che non riesce a s'ammentare. Le sere d'estate si sedeva all'ombra e ci pensava. Non aveva la testa piena di parole, ma di suoni, che non erano parole. E tumbu era un suono che voleva ricordargli una cosa, la cosa di cui non riusciva a ricordare, pensando bitumbo, in manco, s'ammento di un solo, di una cosa che gli tentava di sorricere, ma s'ammento di una cosa connota a bravo, toccata all'improvviso. Pensandoci, tumbo non era nemmeno il ricordo di un suono, di una cosa che gli era entrata nelle orecchie, ma il ricordo di una cosa conosciuta al tasto, toccata all'improvviso. S'ammento dessa prima via che ha toccato qualche cosa, manco chissà manos, toccata e basta, che non schiata, se a suo tempo giochiato non giochia manos, né brazos né pedes, a suo tempo non doveva essere manco un grori, adesso schiria giocando di sas fontanas, o poteva essere grori, o pischi, o toruncrone, che quando pro e naschi da essa terra. Il ricordo della prima volta che aveva toccato qualcosa, non con le mani, toccata e basta, perché non sapeva se al tempo aveva o non aveva mani, braccia, né piedi. Al tempo non doveva essere neanche una trota nata da poco, di quelle che vedi giocare nelle fontane, o poteva essere avanotto, o pesce, o lombrico, che quando piove nasce dal tumbo. E te li queria t'ammentare cosa sono, più da su che s'ammentaia. E l'ammentaia di tutto sabia, schiaia ti stombati in qualche cosa, o che rutta a terra, corrende o guerrando. Cosa gli voleva ricordare questo suono più di quello che gli ricordava? E gli ricordava di tutte le volte che aveva urtato contro qualcosa, o che era caduto a terra mentre correva e lottava. Li queria t'ammentare sa prima via che ha toccato qualche cosa e non riesce sia da si lamentare. E gai con la via sossego, si sombra, pesante, perché in questo tumbo in conca, veramente sacando su sole, non si che intraia. E ahí se li venia un dolore de conca, se toccaia sa conca e sa tumbo,
gli voleva ricordare la prima volta che aveva toccato qualcosa e non riusciva a ricordarsene. E così passava le sere, seduto all'ombra, pensandoci sopra, con questo tubo in mente, fino a quando il sole non scompariva e gli veniva un dolore alla testa. Si toccava la testa, il petto, e Tumbo lo sentiva dentro la testa e il petto. E su Tumbo l'interdia tinto le sacconcare spettoras. Non la voto impignare, cura Teresa vida, bella sì, non se stue.